riuscita a parlarci? No, quel cretino è sparito proprio adesso che doveva essere qui travestito da medico. Chissà dove è andato. Massimo! Mamma! Anna, ti prego! Arrivo subito, amore! Massimo, guarda che stato è la mia bambina. Sì, sì, eccomi. Sono qui con te, Delfina. Che bello vederti, mi sento già meglio. Delfina, dimmi che posso fare mentre viene il dottore. Perché non è ancora arrivato? Non lo so, perché quello che ha non si cura con un'aspirina. Non sapete quanto sto soffrendo. Sento un dolore che corre lungo tutta la gamba fino all'alluce. Vattene da qui. Malala, ascolta, ci potresti lasciare soli? Sì, state tranquilli. Se vi servo, sono di là in salotto. Sì, tesoro caro. Sì, va. Vai. Delfina, io... Sì? Io so che queste circostanze non sono le più adatte, ma... Sì. Ho bisogno di dirti una cosa. Dimmi pure quello che vuoi. Tu sai che ti ho fatto una promessa solenne, no? Sì. Ho preso un impegno. Tutto questo ha a che vedere con la catena di incidenti che si sta verificando? Sì, io non credo nelle maledizioni, non sono superstizioso, però mi sento in obbligo nei tuoi confronti, no? Sì, però... E devo farmene carico. Sì, comunque io non mi aspettavo di meno da te, però non voglio che tu ti senta obbligato. Però è così. Sì, ma la verità è che non posso amarti, Delfina. No, io so che questo è doloroso per te e lo è anche per me. Stai dicendo... Sto dicendo che io conosco la nobiltà del tuo cuore e so che sei molto generosa. Sì. E so che sarai d'accordo con me. Non si può costruire nulla su una menzogna, no? Che... Non so dove tu voglia arrivare. Voglio che tu sia felice, Delfina, che incontri il tuo vero amore. E vorrei avere la libertà di decidere il mio destino. E se esiste davvero una maledizione, tu potresti annullarla, distruggerla, farla scomparire, semplicemente decidendo di liberarmi dalla promessa. No! Se ho capito bene, dici... Che non mi ami, no? Aspetta, è un sì o un no? È un sì o un no cosa? Cosa? Un sì, cioè no. Non voglio trattenerti, non voglio che tu stia accanto a me, cioè no, cioè... E va bene, puoi andare. Vai, Massimo. Grazie. Sì, Delfina. Comunque il mio cuore ti appartiene e io ti amo come sempre. Vorrei che tu mi amassi e vorrei essere tua moglie. Ma, certo, non se tu non mi ami. E quindi? E quindi niente. Comunque io non penso, non credo che questa catena di incidenti possa essere coniugata allo scioglimento di una promessa. Non credo che le cose stiano così. E poi non sarebbe la prima volta che una persona non mantiene una promessa con me. Però tu vai e non ti preoccupare. Vai e vivi la tua vita. Allora, grazie. Sì. Grazie. Non ha alcun senso che resti accanto a me se non mi ami. Quindi va via. E sii felice. Va via e vivi senza di me e sii felice. Aspetta. Delfina. Quindi alla fine che cosa... Sei libero, Massimo. Vattene e lasciami sola. Vattene. Aggiustare sì, a modo, sì. Presa per tagliatore. Sì, perché sì. Deve funzionare bene. Io devo usarlo sì. Per fare cose importanti. Ma come puoi essere così imbranato in tuo lavoro? Io sono un elettricista e non un tagliatore, un affilatore dei coltelli, mi intende? E va bene, vado a cercare per disinfettare. Poi avviso signor Conte di questo incidente. No, siamo tutti bene, sì. Ma chi è adesso? Pronto? Dove sei, uomo inutile? Dovevi essere qui da ore. Sto cercando di liberarmi. Vieni, che mi sfugge la situazione di mano. Vuoi che ti racconti? No, ora no. Chiamami in un altro momento. Devo andare. Chiudi. Elettricista elettrizzato? Sì, stiamo tutto bene. Stiamo tutti bene. Ecco qua.
Cuántas promesas se van con el tiempo. Hoy yo me ahogo en un mar de recuerdos. Yo construía un castillo de sueños que pronto se derrumbó. Cuando te viene aquel bosque encantado, un duende dijo que tú eras mi príncipe azul. Como si fuera por arte de magia, llenaste mis días de luz. Signore, non posso vederla così. Lei è l'allegria della casa. Lei è la luce della mia... degli occhi della famiglia. Che le succede? Vedi, mi sento incatenato, legato, oppresso. Per colpa della signorina Florencia, no? No, Evaristo. Per colpa della promessa che devo mantenere. È la prima volta che soffro le conseguenze di un mio errore. Beh, si dice c'è sempre una prima volta, signore. Florencia ha ragione. Che razza di re potrei essere se non posso mantenere la parola data? Le ha detto questo? Ah, è la prima volta che sono d'accordo con la signorina Florencia. Anche se sto morendo di tristezza, Evaristo, manterrò la mia promessa. L'ho vista, povera Delfina. Stava soffrendo molto. Lei mi ama. Sarei una canaglia se approfittassi della sua generosità. Sì, signore. Ma la prego, non sia così dura con se stesso. Vado a parlare con Flor, sì. Tu continua a chiamare gli aeroporti per vedere se si sa qualcosa della mamma, se ci sono novità. Stia tranquillo, signore. Evaristo saprà proteggerla. Ho parlato con Delfina. Le ho detto che non potevo sposarla perché non l'amavo. Ma che dipendeva solo da lei liberarmi o no dalla promessa. So benissimo cosa ha risposto. Ha detto di no. No. No, al contrario. Ha accettato di ridarmi la libertà. Sul serio? Ha accettato? Non siamo più legati alla strega? Oh, Massimo, davvero? Sul serio? Sì. Ma io non posso. Che ti succede? Non posso. Non sei contento? Flor, lei ha rischiato la sua vita per salvare mia madre. Mi vuole bene, mi ama. Io mi sono messo in questo pasticcio. È solo colpa mia. E non posso. Non, guarda non che posso io lasciarla. Il mio senso dell'onore non me lo permette. Hai ragione, Massimo. Tu devi stare con lei. Perché tu devi fare ciò che è giusto fare. E tutto l'amore che proviamo l'uno per l'altra ci sarà d'aiuto per restare separati. Perché in ogni caso noi ci ameremo sempre, Massimo. Io sto bene. Davvero. Devo tornare con lei. Tu e io non saremmo mai felici sapendo che non ho mantenuto la mia promessa. No, mai. Non so come, ma devo mantenere la mia parola. Massimo. Il destino di mia figlia e il mio ruolo di regina madre sono in pericolo. Io qui, senza poter fare nulla. Oh. Pronto? Ah, la madre del conte? Sì, sono la domestica. No, il conte non è in casa. Sì, sono nuova, sì. No, le faccio sapere, stia tranquilla, sì. Eh? Ma che felicità, davvero, che felicità, glielo dico, signora Anna. Addio.